Questo è il risultato finale, il mostro con cui andrò in giro. Sicuramente chi mi vede penserà che ho una fottuta paura di perdermi. Ciao a tutti, sono Maurizio. Tempo fa ho fatto un video di test su un monoammortizzatore su un kit, in realtà un kit della Air Tender installato su un monoammortizzatore della V-Strom. Ho avuto incoraggiamenti, ho visto che è piaciuto, ho avuto incoraggiamenti per proseguire, quindi ho deciso di fare un secondo. Questo secondo video nasce da una mia esigenza, cioè da sostituire il navigatore. Attualmente io utilizzo un TomTom Rider 2013, un ottimo navigatore. Quando ho acquistato l'Adventure ero convinto di non doverlo più usare perché avevo visto che c'era Apple CarPlay installato sulla moto, quindi contavo di utilizzare quello, ma onestamente forse perché sono un boomer, ma non mi ci trovo neanche un po' bene. Mi sembra anche non troppo lungimirante da parte dell'Honda non aver installato una predisposizione su questa moto per un eventuale navigatore aftermarket, ma si sono praticamente focalizzati solo su questo tipo di offerte, cioè il navigatore incorporato, che però richiede un telefono collegato. Quindi onestamente io non mi ci trovo bene. Cosa confronterò? Confronterò uno Zumo XT, un TomTom Rider 550 e li metterò a confronto col mio vecchio TomTom Rider 2013. Inizialmente avevo intenzione di mettere in questo confronto anche Osman sul telefono, ma poi ho pensato che non è molto interessante in quanto gli altri due navigatori, cioè il mio vecchio Rider e il Rider 550, non sono nati per fare il fuoristrada. Quindi se magari qualcuno interessa, in un secondo momento li installerò sulla piglia e metterò a confronto lo Zumo XT con l'Osman. Per fare questo confronto mi sono costruito una mega staffa, eccola qua. Non è proprio bellissima, ma conto che sia funzionale, dove ci sono tutti e tre i supporti. Salta subito all'occhio la differenza costruttiva di questi tre supporti. Diciamo quello del mio vecchio Rider è bello robustone, con due belli agganci e una molla dove andava a schiacciare i contatti sul dispositivo. Quello del nuovo Rider mi sembra sulla stessa falsariga, un po' più piccolino, un po' più discreto, forse anche un po' più bello, e ha anche la possibilità di ruotarsi per ruotare il dispositivo. Quello della Zumo onestamente mi lascia un po' perplesso. Un supporto nato per essere montato su una moto che fa anche fuoristrada, perché XT, voglio dire, è stato creato per fare anche del fuoristrada, così a prima vista mi sembra un po' deboluccio, soprattutto perché tutto è diciamo sostenuto da questa mollina qua. Se si rompe la molla, non so, ho paura di perdere il navigatore. Però io non sono certo, l'avrà progettato un ingegnere, immagino che sappia il fatto suo. Questo è il risultato finale, il mostro con cui andrò in giro. Sicuramente chi mi vede penserà che ho una fottuta paura di perdermi. Comunque mi permetterà di metterli a confronto, diciamo, direttamente sulla strada. Bruttino da vedere, ma dai. Per la comparativa in strada dei navigatori mi sono costruito un percorso dove ho cercato di simulare errori che si fanno con una pianificazione un po' frettolosa, come ad esempio il punto 3 messo in una stradina secondaria. Naturalmente io avevo intenzione di fare questa, ma mi sono sbagliato. Oppure il punto 4 messo proprio fuori dalla strada, in mezzo ai campi. Vedrò con che facilità i due navigatori mi faranno saltare questi punti. Il punto 5 invece è proprio un waypoint intenzionalmente messo perché c'era qualcosa che io volevo andare a visitare, ma giunto in prossimità di questo waypoint non ci voglio più andare per qualsiasi motivo, e anche in questo caso voglio vedere in che modo i navigatori mi faranno saltare questo punto.
Ho messo un tratto appenninico per vedere in tutte le condizioni di luce la visibilità dei navigatori, un autovelox, e poi vado in una cittadina, Sassuolo. Qua farò tunnel, rotonde, svincoli, superstrade e voglio vedere in che modo i navigatori mi indicheranno queste svolte e la facilità di interpretazione delle stesse. Inoltre farò qualche errore di percorso, voluto o non voluto, e anche in questo caso voglio vedere il comportamento dei tre navigatori. Inizio il test della parte appenninica, guardiamo la visibilità, come si interpretano le curve. Direi che tutti e tre i navigatori sono abbastanza simili. Tra l'altro siamo in una giornata molto soleggiata d'inverno e quindi il sole picchia direttamente sui display dei dispositivi, ma nonostante questo direi che i due navigatori nuovi sono tutti e due incredibilmente luminosi e non mettono mai in difficoltà di lettura, nonostante che non siano sicuramente in una posizione ottimale. Sono su un trespolo che non è la loro migliore condizione. Tutti e due, sia il nuovo TomTom sia il Garmin, sono estremamente leggibili. Il livello del dettaglio è molto bello, la grafica è molto bella. Probabilmente il TomTom in questo caso sembra un po' meno colorato, ma credo che sia semplicemente un fatto di personalizzazione. Ci stiamo avvicinando al primo punto che avevo messo, al punto numero 3, anzi, che avevo messo come un piccolo errore per simulare un punto leggermente fuori dal percorso desiderato. Già lo vediamo su tutti e tre i navigatori come un punto fuori, già i navigatori ci dicono di fare questa piccola deviazione. Ok, l'hanno eliminato hanno eliminato il punto in automatico senza tanti problemi. E adesso c'è l'altro punto. L'altro punto, invece di metterlo su una stradina secondaria, l'avevo messo proprio fuori strada, nei campi. Già lo vedo sul mio TomTom, sul vecchio. Lui l'ha già messo, mi sembra, in automatico sulla strada, quindi se ne è beatamente infischiato. Sugli altri due ancora non è visibile, ma ecco qua. Tutti e due gli altri due navigatori. Allora no, sul TomTom nuovo vede il punto là in mezzo ai campi. Il Garmin invece addirittura mi farebbe fare il percorso, ma è abbastanza normale perché per lui, essendo un navigatore che dovrebbe percorrere anche strade non asfaltate, lui me la indica come strada, anche se non lo vedo proprio sulla traccia. Comunque adesso io salto anche questo punto e i tre navigatori direi che l'hanno cancellato senza troppi problemi. Il prossimo waypoint è un punto che avevo inserito nella mia pianificazione originale perché avevo intenzione di andare a visitarlo, magari c'è un bel castello, ma poi giunto nelle vicinanze non ho intenzione più di andarci e quindi voglio saltarlo per vari motivi, magari semplicemente perché mi è venuto tardi. È un'ipotesi non così remota durante i viaggi e quindi secondo me vale la pena di verificare come i tre navigatori si comporteranno. Adesso tutti e tre i navigatori mi dicono di voltare a destra per visitare appunto questo punto di interesse, ma io non ci voglio più andare e quindi decido di andare dritto e guardiamo cosa fanno. Il TomTom mi propone di saltarlo, io lo salto. Il TomTom nuovo invece mi continua a dire di tornare indietro, quindi io devo
eliminarlo. Per eliminarlo l'unico modo che ho trovato è quello di andare percorso corrente, salta la sosta successiva. Ecco fatto. Mi sono però dovuto fermare. Da quel che vedo invece il Garmin l'ha già eliminato in automatico. Avevo comunque la possibilità di saltarlo con questo pulsante. Proseguo. Ah, interessante, ecco. Pensavo che il Garmin mi avesse fatto saltare il punto in automatico, in realtà no, mi sta dicendo di fare questa inversione, quindi a questo punto io gli dico di saltarlo e lui me lo ricalcola. Per tutti e tre i navigatori mi sembra abbastanza semplice andare al punto successivo. Forse sul TomTom nuovo è un po' più complicato perché devi cambiare pagina, mentre sugli altri due ce l'ho direttamente sul mio, diciamo, la mia pagina originale, quella che utilizzo per la navigazione, quindi in questo caso è leggermente meglio sul Garmin che non sul TomTom. Adesso voglio testare il comportamento dei due navigatori in un cavalcavia, un tunnel. In questo caso dovrebbero perdere tutti e tre il satellite e quindi vediamo come si comportano. Ecco, qua c'è già stato un errore da parte del TomTom, che è convinto di essere sopra il cavalcavia e quindi mi sta dando le indicazioni per strade che io non sono. Gli altri due invece hanno continuato sulla loro strada. In questo momento il TomTom mi sta dicendo di essere proprio su una via da un'altra parte. Guardiamo se si riprende. Ecco, si è ripreso. Direi che questo potrebbe essere una cosa abbastanza noiosa. Era chiaro che non potevo essere da altre parti perché è una strada senza incroci questa, ma in altri casi potrebbe essere, diciamo, abbastanza noiosa. Strano come invece il mio vecchio TomTom si sia comportato più o meno come il Garmin. Proviamo a rifarlo un'altra volta e vediamo se l'errore si ripete. Eccoci di nuovo sotto al tunnel. Cerco di andare un po' più piano, così simulo un tunnel, diciamo, di una lunghezza maggiore. Verifichiamo l'indicazione anche in questi due svincoli, molto chiaro. Anche in questo caso è tutto abbastanza chiaro. Direi che il TomTom però lo zoom del TomTom mi sembra un pelo meglio per capire come sono le strade, diciamo anche intorno al percorso evidenziato.
Anche in questo svincolo direi che il TomTom è molto più chiaro, io capisco chiaramente che qua devo tenere a destra. Nel caso del Garmin invece direi che è un po' più ambiguo, la strada diciamo non evidenziata dal percorso è molto più chiara e anche la svolta è molto più chiara sul TomTom. Adesso provo un'altra volta a sbagliare strada e vediamo cosa mi propongono i tre navigatori. Io so che esiste una strada alternativa, voglio simulare il fatto che ci sia un'interruzione e che quindi io la evito andando da questa parte. Allora, normalmente da quello che ho visto fino ad ora il TomTom mi propone immediatamente infatti di tornare indietro, di tornare sulla strada che stavo percorrendo o che lui si era calcolato, mentre invece un comportamento normale del Garmin è quello di propormi una strada alternativa ed è molto simile a quello che era il comportamento del mio vecchio navigatore. Questa è una cosa che mi stupisce un po' perché mi immaginavo un po' più di similitudini riguardo ai due TomTom, anche se sono di generazioni differenti, mentre come si vede il nuovo navigatore continua imperterrito a volermi fare tornare sulla vecchia strada. In questo caso, siccome sulla vecchia strada c'era un'interruzione, per me diventa impegnativo dovermi fermare e dirgli guarda che devi evitare quella strada perché c'era un'interruzione. Gli altri due navigatori me l'hanno già proposto in automatico, mi hanno già proposto alternative in automatico. Il TomTom mi ha indicato la presenza di un autovelox, mentre il Garmin no. In realtà secondo me è perché l'autovelox in questione è dall'altra parte della carreggiata. Fra un po' c'è un autovelox anche da questa parte della carreggiata e vediamo come i due navigatori ti avvisano di questo rilevatore di velocità. In questo caso l'autovelox è sulla strada e anche il Garmin mi ha indicato che c'è questo rilevatore di velocità, abbastanza chiaramente direi. La differenza di luminosità è incredibile quando il sole va direttamente sui monitor. In pratica il mio vecchio navigatore sparisce, non è più visibile, mentre gli altri due non ti mettono mai in difficoltà. In questa comparazione non sono andato a spulciare voce per voce quelle che sono tutte le opzioni di questi navigatori, anche perché alla fine l'offerta è molto simile. Tutti e due hanno il wifi, tutti e due hanno le mappe aggiornate a vita, Europa per il Garmin e Mondo per il TomTom. Hanno una piattaforma che ci permette di pianificare, io non l'ho usata. Comunque sia, l'offerta è molto simile. Mi sono voluto soffermare a quelle che sono le cose un po' più pratiche dei due dispositivi. Andiamo quindi a valutare qualcuna di queste differenze. La scelta stilistica dei due navigatori è abbastanza differente, ma questa è una cosa soggettiva di gusti personali. Per quel che riguarda invece una differenza oggettiva sono le dimensioni dello schermo, un po' più generose per quel che riguarda il Garmin. Questo cosa gli permette? Gli permette di avere informazioni con caratteri maggiori, con caratteri un po' più leggibili. Direi che per un navigatore da moto è un vantaggio, in quanto non l'abbiamo sempre sotto al naso. Per quel che riguarda i gesti di tocco e scorrimento, sono finalmente molto simili a quelli che troviamo su tutti i normali telefonini, quindi abbiamo lo spostamento a tocco, abbiamo lo zoom diciamo appizzicando, molto comodo. Una differenza tra i due navigatori, ad esempio guardiamo il movimento del fluido del TomTom, vado a zoomare su Reggio Emilia, è molto rapido, non ho nessunissima rallentamento grafico. Quindi se lo andiamo a vedere su
sul Garmin vediamo che già quando muoviamo ci sono dei rallentamenti. Se io vado ad esempio a cercare di zoomare, già faccio un po' più fatica, vediamo che proprio è tutto un po' più rallentato. Questo durante la marcia naturalmente non dà fastidio, però direi che in questo caso il TomTom si comporta meglio. Si vede dalla pagina principale del menu dei due dispositivi la scelta dei due costruttori è completamente differente. Sul TomTom abbiamo un display quasi monocromatico, solo 3 pulsanti, per trovare gli altri pulsanti dobbiamo scorrere. La posizione di questi pulsanti è personalizzabile, mentre sul Garmin abbiamo già sulla pagina sul menu principale una serie di opzioni. La differenza notevole è nella facilità con cui si premono i pulsanti nei due navigatori. Facciamo un esempio dei miei percorsi. Come si vede le scritte sono notevolmente differenti. Questo potrebbe non essere un problema qua a casa, ma se io sono in moto questi piccoli pulsantini sicuramente non aiutano a non commettere errori. Enorme la differenza con questi, infatti qua mi sono sbagliato. Ancora più evidente la differenza se cerchiamo un punto di interesse. Andiamo sul TomTom a cercare ad esempio una pizzeria. La lista che mi viene proposta è non così facilmente leggibile, infatti i nomi quasi spariscono. Facciamo la stessa cosa sul Garmin, cerca pizzeria. La lista che mi viene proposta in questo caso è molto più leggibile, i pulsanti sono molto più grossi perché tutto questo quadratore è un pulsante e quindi è molto più semplice, soprattutto quando siamo in moto, premere questo pulsante che non questo pulsante. Un'altra cosa che secondo me è molto importante è la ricerca dei punti di interesse lungo il percorso. Io sto viaggiando, so di avere un'autonomia, o me la indica la mia moto, di 100 km, il navigatore mi deve mostrare quali sono le opzioni migliori per me per pianificare una sosta nel modo più facile possibile lungo il mio percorso. Carburante, mangiare, qualsiasi cosa. Punto di interesse lungo il percorso, stazione di servizio. È molto, diciamo, chiara l'informazione che mi ritorna, mi dice che guarda, sul tuo percorso hai queste possibilità, dove hai piccole deviazioni se vuoi fare carburante in queste stazioni, oppure ne hai una direttamente sulla strada, contrassegnata dalle icone blu, fa 5 km. Andiamo a vederne un'altra sempre sul tuo percorso, fa 25, uno fa 26, uno fa 30, insomma ho varie opzioni, e questa è una cosa secondo me molto utile quando tu sei in viaggio e devi gestire una fermata per fare carburante, cioè sapere che opzioni hai. La ricerca del distributore sul TomTom. Il TomTom già ci dice sulla barra di navigazione se abbiamo un distributore nelle vicinanze, ma noi vogliamo pianificare una fermata nei prossimi 100 km perché questa è la nostra autonomia. Quindi andiamo a cercare nel nostro menu a scorrimento una stazione di servizio lungo il percorso. La prima risposta che ci viene data è una disponibilità di distributori in formato grafico. Questo potrebbe essere utile se noi vogliamo fare immediatamente benzina, ma per una pianificazione non è proprio il massimo. Quello che dobbiamo fare quindi è andare a premere questo pulsantino col nostro guantone da motociclista. A questo punto abbiamo un elenco di distributori e i chilometri di distanza dalla nostra posizione attuale. Ma purtroppo intanto sono scritte molto piccole e secondo me poco visibili. Inoltre non ci dice se questi distributori sono sul nostro percorso o se dobbiamo deviare. Questo per me è molto scomodo. Ad esempio io mi vado a scegliere uno qualsiasi e non è sul mio percorso. È chiaro, la deviazione sarà piccola, ma comunque non credo che sia comodo. Andiamo a verificare invece sul Garmin com'è la ricerca di un distributore.
Allora, nella pagina di navigazione abbiamo questa barretta dove ci apre una serie di opzioni, luoghi sul percorso, già ci dà alcune scelte, per esempio mi dice che fra 700 metri c'è un distributore, un ristorante e così via. Premendo su distributori mi dà invece una lista, anche in questo caso molto simile a quella che vedevamo sul TomTom, dove mi fa vedere le varie opzioni, i distributori che sono sulla strada e i distributori che eventualmente sono leggermente fuori strada. Quindi direi tutto abbastanza chiaro. Se siete arrivati a vedere questa parte vuol dire che vi ho attaccato una bella pezza, ma posso assicurare che il girato era molto di più. Ho dovuto fare dei tagli drastici per rimanere nei tempi, probabilmente avrei dovuto fare più video, ma ormai il video l'ho impostato in questa maniera, quindi ho deciso di lasciarlo così. Io alla fine ho fatto la mia scelta, non credo di aver scelto quello che è il miglior navigatore in assoluto, credo di aver scelto quello che per le caratteristiche del navigatore faccia più a caso mio. In ogni modo i due navigatori hanno le proprie peculiarità, i propri punti di forza, e quindi qualsiasi scelta uno si sente di fare non credo che sbagli. Niente, se il video vi è piaciuto mettetemi un like, così vado avanti, mi sento un po' stimolato, e poi magari iscrivetevi anche al canale, ho pochi iscritti. Ciao!